Stomaco Riempire Riempire Autunno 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 In giro Provare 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 Partire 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 Chiamata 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 Simpatico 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 Giocare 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 perdere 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 stomaco stomaco riempire riempire autunno autunno in giro in giro provare provare partire partire chiamata chiamata simpatico simpatico giocare giocare perdere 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 infermiera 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 sopra gatto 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 mossa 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 prendere in prestito nonna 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 prima colazione prima colazione prima colazione prima colazione lento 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 spalla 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 lavoro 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 lento infermiera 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 sopra sopra gatto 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 mossa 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 prendere in prestito prendere in prestito prendere in prestito lento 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 spalla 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 lavoro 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 spalla dormire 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 assettato assetto caldo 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 formica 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 Pompiere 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 Salato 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 Cibo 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 Piace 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 Sensazione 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 Sensozione Figlia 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 Dormire Dormire Assetato Assetato Caldo Caldo Formica Formica Pompiere Pompiere Salato Salato Cibo Cibo Piace Piace Sensazione Sensazione Figlia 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 Uccidere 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 maiale cravatta medico bella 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 aiuto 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 adesso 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 seguire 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 passaggio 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 uccidere uccidere maiale maiale cravatta cravatta medico medico bella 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 aiuto aiuto genitori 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 adesso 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 seguire seguire passaggio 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 basso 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 serpente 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 occhio occhio bellissimo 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 Venire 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 Appena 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 Cena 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 Parimento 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 Pavimento Amaro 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 Cucciolo Cucciolo Basso Basso Serpente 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 Occhio Occhio Bellissimo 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 Venire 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 Appena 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 Cena Cena Appena Polly Poggi Mi Poggi Poggi dare giallo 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 il petto il petto il petto il petto taglio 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 righello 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 vicino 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 presto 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 sorriso sorridere sorriso sorridere Sorriso, sorridere. Morire. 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 Cucina. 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 Dare. Dare. Giallo. Giallo. Il petto. Il petto. Taglio. Taglio. Righello. Righello. Vicino. Vicino. Presto. Presto. Sorriso, sorridere. Sorriso, sorridere. Morire. Morire. Cucina. Cucina. Solo. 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 veloce dito dito povero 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 vecchio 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 poliziotto poliziotto godere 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 verde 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 raccogliere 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 sia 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 solo solo veloce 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 povero povero vecchio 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 guarda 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 verdura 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 guarda spazzola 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 crescere all'uno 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 coltello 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 vivere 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 freddo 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 fermare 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 studia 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 guarda guarda verdura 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 spazzola spazzola crescere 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 all'uno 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 coltello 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 Freddo Fermare Fermare Studia Studia Abiti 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 Naso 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 Assente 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 Aula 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 Piano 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 Bucca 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 Ventoso Ventoso Contento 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 Camicia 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 Abiti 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 Assente Assente Aula Aula Pieno Pieno Bocca Ventoso Ventoso Contento Contento Camicia Camicia Fare Fare Bollire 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 Zio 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 Grigio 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 Toccare Ascolta Ascolta Debole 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 A buon mercato. Arretrato. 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 Madre. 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 Bere. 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 Bollire. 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 Zio. Zio. Grigio. Grigio. Toccare. Toccare. Ascolta. Ascolta. Debole. Debole. A buon mercato. A buon mercato. A buon mercato. Arretrato. Arretrato. Madre. Madre. Acquistare. Berri. Bire. Acquistare. Acquistare. Acquistare Acquistare Incontrare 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 Giacca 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 Amore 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 Pagare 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 Figlio Scrivi Pagare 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 Acquistare Acquistare Pagare Acquistare Pagare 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 figlio scrivi scrivi quando parlare molto molto blu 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 con sognare sognare maiale coniglio cavallo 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 dipingere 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 blu pulito pulito arrivo arrivo dentista dentista gonna gonna sognare sognare maiale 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 coniglio coniglio cavallo cavallo dipingere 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 vendere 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 uavo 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 bisogno bisogno grande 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 uso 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 conservare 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 difficile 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 asciutto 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 cappello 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 piccolo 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 vendere vendere uovo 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 buzno buzno grande grande uso uso conservare conservare difficile difficile asciutto asciutto cappello cappello piccolo piccolo colore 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 pollo polo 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 juu juu catturare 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 stivali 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 volere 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 corto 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 tato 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 Grido. Grido. Nanna. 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 Colore. Colore. Pollo. Pollo. Giù. Giù. Catturare. Catturare. Stivali. Stivali. Volere. Volere. Corto. Corto. Dito del piede. Dito del piede. Grido. Grido. Nonno. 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 Stare in piedi. Stare in piedi. Stare in piedi. Stare in piedi. Pollice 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 Arriso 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 Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Libro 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 Attraverso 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 impostato impostato terquino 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 mai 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 stare in piedi stare in piedi pollice pollice riso riso tempo meteorologico tempo meteorologico libro libro gomma per cancellare gomma per cancellare attraverso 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 impostato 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 attraverso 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 Tirare Piede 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 Presente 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 Pepe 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 Può essere Può essere Danza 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 Trova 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 Insegnare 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 Tigre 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 Prendere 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 Tirare Tirare Piede Prendere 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 Può essere Può essere Danza Danza Trova Trova Insegnare Insegnare Tigre Tigre Prendere Prendere Inizio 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 Triste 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 Leone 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 Ancora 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 Spare Sporco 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 Facile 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 Volare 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 Riposo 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 Inizio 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 Triste Inizio Ancora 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 Modificare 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 Vedere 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 Invitare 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 Disegnare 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 Borsa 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 Lieto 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 Cucinare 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 Manzo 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 Forte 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 Male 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 Modificare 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 Vedere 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 Dice nostri Dicegnare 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 Borsa Dicegnare Borsa manzo forte male calzini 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 astuccio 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 orecchio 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 infornare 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 indietro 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 rosso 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 lavaggio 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 presto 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 Cre preocupazione preoccupazione preoccupazione Caramella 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 Calzini Calzini Astuccio Orecchio Orecchio Infornare Infornare Indietro Indietro Rosso Rosso Lavaggio Lavaggio Presto Presto Preoccupazione Preoccupazione Caramella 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 Leggere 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 Giola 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 Giovene Giola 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 Dente dente contare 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 tenere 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 arrabbiato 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 orologio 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 dove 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 aperto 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 leggere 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 viola viola giovane giovane dente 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 contare contare tenere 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 arrabbiato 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 dove dove aperto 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 insieme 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 us sen risposta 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 SENTIRE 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 ODIARE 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 Odiare. Su. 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 Scusa. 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 Dire. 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 Mostrare. Mostrare. Insieme. Insieme. Marmellata. Marmellata. Sandwich. Sandwich. Risposta. Risposta. Sentire. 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 Odiare. Odiare. Su. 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 Scusa. Scusa. Dire. Dire. Dietro. Dietro a. Dietro a. Dietro a. Dietro a. Ottenere. Ottenere. Trasportare. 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 dolce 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 fiore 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 affamato turno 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 conoscere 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 bene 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 interruttore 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 Dietro a Ottenere Trasportare Trasportare Dolce Dolce Fiore Affamato Affamato Turno Turno Conoscere Conoscere Bene Bene Interruttore Interruttore Porta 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 Hanadra. Hanadra. Ridere. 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 Acqua. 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 Patata. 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 Finire. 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 Nuvoloso. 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 Ginocchio. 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 Orso. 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 Gomito. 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 GOMITO PORTA PORTA HANADRA HANADRA RIDERE RIDERE ACQUA ACQUA PATATA PATATA FINIRE FINIRE NUVOLOSO NUVOLOSO GINOCCHIO ORSO ORSO GOMITO GOMITO AVERE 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 TOPO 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 CANE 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 PRANZO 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 PANTALONI SCARPE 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 STRIC Pelosi SBERANZA SPERANZA E DADO Dado. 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 Guidare. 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 Avere. Avere. Spiacente. Spiacente. Topo. Topo. Cane. Cane. Pranzo. Pranzo. Pantaloni. Pantaloni. Scarpe. Scarpe. Speranza. Speranza. Dado. Dado. Guidare. Guidare. Forbici. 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 Chiedere. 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 Saltare. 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 Lode. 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 Tritare. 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 Calcio. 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 Marrone. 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 Braccio. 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 Rana. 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 Zucchero. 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 Forbici. Forbici. Chiedere. Chiedere. Saltare. Saltare. Lode. Lode. Tritare. Tritare. Calcio. Calcio. Marrone. Marrone. Braccio. Braccio. Rana. Zucchero. Rana. Zucchero. Zucchero. Nipote. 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 Corpo. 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 Notare. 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 Arrendere. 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 Rendere. Prima. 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 Viso. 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 Gli sport. Gli sport. Gli sport. Visita. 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 Amico. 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 Lungo. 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 Nipote. Nipote. Corpo. Corpo. Notare. Notare. Arrendere. Rendere. Eves. RENDERE. gli sport visita visita amico amico lungo lungo volpe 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 il giro il giro il giro il giro dai un'occhiata dai un'occhiata dai un'occhiata dai un'occhiata di spessore di spessore di spessore di spessore rompere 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 pane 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 forchetta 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 Padre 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 Matita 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 Mettere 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 Volpe Volpe Il giro Il giro Dai un'occhiata Dai un'occhiata Dispessore Dispessore Rompere Rompere Pane Pane Forchetta Forchetta Padre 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 Matita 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 Mettere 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 Aspro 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 Gamba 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 Sedia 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 Costoso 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 Di Di Sedersi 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 Camminare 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 Alto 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 aspro aspro magro magro gamba gamba sedia sedia correre correre costoso costoso di di sedersi sedersi camminare camminare alto alto piangere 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 grazie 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 punto piangere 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 ricco collo collo abbastanza capire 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 piangere piangere grazie grazie punto punto ricco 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 collo collo abbastanza abbastanza capire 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 pensare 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 nero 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 tutti e due tutti e due tutti e due tutti e due brutto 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 mucca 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 squillare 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 spingere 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 lezione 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 malato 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 destra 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 pensare pensare nero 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 Mucca Squillare Squillare Spingere Spingere Lezione Lezione Malato Malato Destra Destra Restare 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 Latte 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 Elefante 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 Sicuro Fornitura Fornitura Scolastica Fornitura Scolastica Fornitura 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 scolastica Friggere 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 Famiglia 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 E' Fornitura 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 Latte Elefante Elefante Sicuro Sicuro Fornitura scolastica Fornitura scolastica Friggere Friggere Scrivonia Scrivonia Famiglia Famiglia Soffio Soffio Bagnato Bagnato Mano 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 Inviare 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 Insegnante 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 Aspettare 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 Piatto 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 Dopo Pesce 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 Animale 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 Piatto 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 Inviare. Insegnante. Insegnante. Aspettare. Aspettare. Piatto. Piatto. Dopo. Pesce. Pesce. Capra. Capra. Animale. Animale. Cantare. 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 Grazie a tutti.